polvere di anni, grigia magia che traspare da una nuvola se t'inoltri oltre lo sporco, le case, la terra e sali, nel lumile acciottolato, sfogliato come un libro di soffitta, odore di muschio intarsiato con il pane della domenica, fuoco sotto la cenere degli archi che si rincorrono. Vicoli curiosi, tortuosi, imprevedibili e malinconici, oppure rinondanti e smisurati, alla bontà dei nostri sogni, dalla viuzza ritorta alla strada dissestata, alla vite che verdeggia in primavera, vicoli timidi dapprima, poi intraprendenti che si allargano in piazze inaspettate. O si stringono, introversi e celati, alla portata dei nostri sogni. Giganti, ambiziosi e volitivi, si accostano alle mura o allungano lo sguardo su una torre millenaria. Archi su archi, giochi di luce, muri e varchi, passaggi di tempo. Se sali, Dal monte giunge la luna, un occhio a mandorla, stupefatto sullo splendore del castello. Attento, puoi passare come soffio di vento tra le movenze dei vicoli di Aspromonte. Vicolo stretto, sei come la virgola su di un pensiero, come un capello mosso dalla tramontana, dove si specchia la luna. Scivoli sui muschi se cammini assorto, in quelle viuzze che il sole sembra dimenticare. Poi all'improvviso rimani abbagliato. Il profilo di una torre medievale sparge intorno il suo incanto. Ti fermi, scruti il suo stupore e ti riprende la voglia di vagare.